Ehi, tu! Sai che ora è bello? A dirti la verità lo so, caprone! Questo se ne cerca! Guarda, guarda! Mancano due secondi prima che ti strombazzi il naso e ti rimbocchi le mutande sulla testa! Caraggio! Avanti, signori, avanti! Non fate i timidi, avanti! A nessuno piacciono i tuoi pistelli vergognosi! Scatare! Come primo trucchetto farà una cosina per te, figliolo! Ed abbiamo una giraffa! Ecco a te, figliolo, ora te la, mi dai i nervi! Grazie! Adesso, ho sbagliato tasca! Per te, figlialo! Speriamo che capisci almeno i gesti! Bar Bancino! Scusami, era idrofobo, ho dovuto abbatterlo! E in ultimo una vera chicca! La mia preferita! Un fucile mitragliatore! È incredibile! Con questi poteri potrei diventare... Un supereroe! Combatterei il crimine, proteggerei gli innocenti! Lavorerei perché il mondo fosse in pace! Ma prima? Aggrappatevi forte alle vostre chiavi inglesi! Porta la rimessa a nuovo! Guarda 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 la rimessa a nuovo!